Non so voi, ma per me passare tutte le mattine da qua è come se fosse sempre la prima volta Cioè, in un scenario pazzesco Guarda quello che c'è là Il porto, la solita nave attraccata E chi non vorrebbe vivere qua, eppure la gente non sa che siamo amministrati da gente di merda